Eccoci qua, allora dovremmo essere in diretta. Allora, adesso perdiamo qualche minutino perché diamo il tempo al software di inviare gli allerta, gli avvisi, promemoria, chi più ne ha più ne metta, quindi diamogli il tempo. Nel frattempo, allora fatemi controllare se qua è tutto ok, sembra di sì. Tutto a posto, eventualmente se me lo scrivete nella chat, chi sta già entrando magari mi scriva nella chat se è tutto ok, se sentite bene, penso di sì, qua mi dice che è tutto a posto, però se me lo scrivete è sempre meglio. Vi ricordo di condividere la diretta, questo post nei vostri profili o se avete dei gruppi. Ok, allora fatemi cambiare schermata, eccoci qua. Allora, adesso vi do il tempo di collegarvi, adesso ci metterà qualche minuto per inviare gli allerta, vediamo un po', sì, tutto ok, perfetto. Allora, torno qui, ok, allora, vediamo la sigla, mando avanti la sigla, così qualcuno di voi non l'ha mai vista, siccome ci abbiamo perso un bel po' di tempo per realizzarla, è giusto che ve la faccio vedere, se no qualcuno poi mi tira le orecchie. Allora, guardatela, Mauro, tu non ci sei perché non abbiamo mai fatto degli eventi insieme, quindi non sei preso, però guarda perché ci sono molti tuoi colleghi. Vabbè. Eccoci qua. Allora, condividete nei vostri profili e nei gruppi questa serata, perché sarà molto interessante. Adesso vi mando avanti l'ospite. Eccolo qua, Mauro D'Adea, qui con noi questa sera. Io sono onorato, mi fa tantissimo piacere averti qua, perché oggi racconteremo poi un argomento che a me mi affascina tantissimo. Condividete perché... magari. No, condividete perché voi non vi immaginate minimamente tutta la lunga storia che ci andrà a raccontare Mauro sui pirati, sugli assalti in Sardegna, nel Mediterraneo e poi Barbarossa. Poi, insomma, non pensate che siano cose di tempi antichi perché arriveremo vicino ai tempi nostri, no? Saremo molto lontani, però non vi anticipo nulla. Allora, mi raccomando, condividete, adesso vi faccio vedere il video che abbiamo realizzato, per chi non l'avesse ancora visto, per sfottere un po', fatemi passare questa parola, il famoso video di Open2 Italia realizzato dal Ministero, e abbiamo realizzato Open2 Meraviglia Sardegna, invece di 9 milioni di euro abbiamo speso 9 euro, però è uscito bene lo stesso. C'è qualche zero di meno. C'è qualche zero di meno, sì. Guardatelo, sono tutte materiale nostre, immagini nostre, e poi tutta la post-produzione realizzata da noi. Questo tutto con quei pochi centesimi di euro. Eccolo qua.
Eccoci qua, tornati in diretta, come sempre. Ti è piaciuta, Mauro? Sì, bello, molto bello. Sì. Interessante, magari un po' eccessivamente monotematico. Si capisce che Eh, la tua passione è l'archeologia preistorica, senza alcun dubbio. è vero, è vero. No, questo me l'ha fatto notare anche qualcun altro, che non ho messo altri periodi, è vero. Beh, qualcosa di Fare... romano c'era, ma di certo non si Sì, è andato oltre. Ma esatto, diciamo esatto. che la Sardegna è la terra dei nuraghi, quindi ci sta. No, no, faremo la Come versione slogan 2. turistico, la Sardegna è la terra dei Sì, nuraghi. Certo. Tu esatto, sei esatto. Sardegna turistica, quindi Esatto. No, no, ci ma sta. faremo la versione 2, accontenterò tutti. Andremo fino Vabbè. al periodo moderno. Allora, per chi non ti conosce, tu sei un archeologo che ha scritto diversi libri su Cagliari, su diverse cose interessanti di quelle zone lì. Sì, ma diciamo, sì, io ho scritto parecchio, diciamo che sono un archeologo, ma sui generis, nel senso che io ho attinto al magistero quando ho studiato all'università, sia di un archeologo, di un grandissimo archeologo che purtroppo non è più tra noi, Giovanni Tore, dopodiché di un epigrafista insigne come è stata Giovanna Soggiu, e poi soprattutto, quasi potrei dire soprattutto, perché diciamo che sicuramente è la persona che ho frequentato in assoluto di più, è stata Renata Serra, la decana degli storici dell'arte in Sardegna, che ha lasciato questo mondo, ci ha lasciato purtroppo un anno fa, un anno e un mese fa, il 1° aprile del 22, e quindi la mia produzione, se uno va a vedersela, è un po' strana, perché ci sono lavori di archeologia, ci sono lavori di epigrafia, ci sono lavori di storia dell'arte, ci sono lavori di storia tout court. Insomma, diciamo che la mia è un'impostazione un po' eclettica e io comunque la rivendico, nel senso che la scuola cagliaritana è sempre stata famosa per aver prodotto personaggi di questo tipo, cioè gente capace di mettere le mani con in qualche maniera positivamente su qualsiasi materia attinente all'antichità, a cominciare dal nostro capostipite assoluto, il canonico Spano, che come tutti sanno è stato lo studioso eclettico per eccellenza. E in questo senso, quindi, nasce anche il mio interesse per il periodo in cui la Sardegna ha dovuto vivere questo incontro-scontro con la civiltà musulmana, con gli arabi e in generale con l'Islam, a partire dalla conquista di Cartagine, come poi dirò più in dettaglio durante la nostra conversazione, nel 698 d.C., che ha fornito agli eserciti islamici una testa di ponte e un porto formidabile da cui poter sciamare in tutto il Mediterraneo occidentale, portando appunto la jihad, la guerra santa, sulle coste europee, dopo che già avevano, praticamente partendo dalla penisola arabica, conquistato tutto il Nord Africa e tutta l'Asia minore, praticamente lasciando all'impero bizantino soltanto un piccolo ritaglio nel continente europeo e qualche cosa in Anatolia, per dire. E questo interesse per la civiltà islamica da parte mia si è concretizzato abbastanza presto, perché adesso io non ricordo esattamente l'anno, me lo devo riguardare, ma ero giovinetto, me lo devo riguardare nel frontespizio. Io avevo Quando l'hai partecipato scritto? all'allestimento di una mostra organizzata nella Pinacoteca Nazionale di Cagliari, Moriscos, questa qua, Eccolo qua. che risale, se non ricordo male, alla fine degli anni 80, credo 88-89, ma non ricordo e non trovo qui la data di stampa nel catalogo. 10 anni? Forse di più? No, è proprio fine anni 80, fine anni Ah, fine anni 80 80. del secolo scorso, quindi vabbè, comunque più o meno quella data lì, adesso non la ricordo esattamente, comunque qua io mi ero occupato, e consideriamo che siamo alla fine degli anni 80, al massimo ai primi degli anni 90, delle ceramiche islamiche presenti nei siti archeologici della Sardegna. Questo è stato praticamente il primo lavoro
in cui sono state rese note ceramiche islamiche trovate in Sardegna. Dopodiché, dopo questo lavoro, ne sono seguiti molti altri, di altri colleghi, e adesso il quadro che noi possediamo appunto della presenza islamica in Sardegna si è molto arricchito rispetto al punto che avevamo segnato a quei tempi con questa pubblicazione. Dopodiché è seguito, visto che io ho cominciato a lavorare per il comune di Gonostramazza alla valorizzazione dei beni culturali di quel territorio, è seguito anche la partecipazione a quest'altra esposizione. Eccolo qua. Vele, tonni e scimitarre, organizzata al Lazzaretto di Cagliari da Giorgio Pellegrini, stavo dicendo. Dunque, l'anno che anno era? Questo è comunque anni 2000, questa mostra è stata organizzata nel 2010 e nel catalogo di questa mostra io ho approfittato per dare una prima edizione scientifica di uno dei reperti più interessanti in assoluto riguardante proprio l'incontro-scontro tra Sardegna e mondo musulmano, che è praticamente l'iscrizione di Serzela, dalla quale noi poi partiremo quando poi proietterò il PowerPoint per discutere appunto di Barbarossa e di quello che lui ha combinato nella nostra isola. Diciamo studio su questa iscrizione di Serzela che poi ho approfondito l'anno scorso in quest'altra pubblicazione. Eccolo qua. Aspetta, fai vedere. No, non riesco a ingrandire. Aspetta. Aspetta. Ok, tienilo così. Sì. Eccolo qua, perfetto. Attraverso i secoli dalla preistoria all'età moderna. Questo è una raccolta di saggi di vari autori in cui appunto si è cercato di stabilire il quadro storico del comune di Gonostramazza sulla base delle ricerche archeologiche, storiche e storico-artistiche, e anche in questo libro io sono ritornato sull'iscrizione di Serzala aggiungendo nuove osservazioni a quelle che avevo fatto già 10 anni prima. A proposito dei rapporti tra la Sardegna e il mondo islamico, visto che ci siamo, ne approfitto per segnalare un po' di bibliografia per chi potesse interessare. Perché noi partiamo da questo volume, Storia dell'evasione degli arabi e della pirateria dei barbareschi in Sardegna, di Pietro Martini, che è stato pubblicato nel 1861. Questo, diciamo, è la prima monografia scientifica dedicata a questo problema storiografico di primaria importanza per la nostra isola, quindi l'incontro-scontro col mondo islamico, che però ha il difetto di essere inficiato da un frequente ricorso alle famigerate carte d'Arborea, che, come tutti sanno, sono una serie di documenti falsi prodotti a partire dagli anni centrali 40 del 1800, che avrebbero voluto restituire alla Sardegna un passato glorioso che in realtà, insomma, nel Medioevo chissà se ha avuto. Certamente non lo si può provare sulla base di questi documenti falsissimi. Le ricerche di Pietro Martini, che comunque ha avuto il merito di fare un punto sulla situazione per quello che si poteva sapere ai suoi tempi, ma ripeto, questo libro è da usare con estrema cautela perché pieno di riferimenti alle carte d'Arborea. Diciamo, al lavoro di Pietro Martini ha aggiunto delle diciamo, informazioni importantissime Michele Amari. Michele Amari era uno storico siciliano che alla fine dell'Ottocento ha compilato un'opera monumentale, questa, Storia dei musulmani di Sicilia di Michele Amari, che è stata recentemente insomma, è stata ristampata in nuova edizione, riveduta e corretta nel 2002. Ecco, questa storia, che prima era un libro introvabile perché, ripeto, stampata alla fine dell'Ottocento, era diventato rarissimo, lo si poteva trovare solo nelle biblioteche specializzate. Comunque, Michele Amari, trattando dello stesso problema sardo, però riferito alla Sicilia, ovviamente ha attinto alle medesime fonti di origine araba, perché lui conosceva l'arabo, e quindi ha tradotto queste fonti, le ha pubblicate e commentate, e in mezzo alle notizie che Michele Amari fornisce riguardo alla Sicilia ci sono tantissime notizie riguardo alla Sardegna, quindi il possesso o comunque la conoscenza dell'opera di Michele Amari è fondamentale per chiunque voglia approfondire la questione dei musulmani contro la Sardegna nel corso del Medioevo.
A seguire il libro di fondamentale Luigi Pinelli. Luigi Pinelli ha scritto Gli arabi e la Sardegna, è un libro, adesso non ricordo l'anno, vediamolo subito, dunque del 72, del 1972 mi pare, no, deve essere più recente. Allora, io non so, questi che non mettono le date nei frontespizio, è una cosa sì, incredibile, guarda, una sciatteria terrificante. Comunque anche questo libro è della fine degli anni 70 o primissimi anni 80, 76 per la precisione, eccolo qua, nella sovracoperta è la data del 76. Luigi Pinelli appunto attinge alle notizie di Michele Amari e le completa con altre fonti nel frattempo ritornati alla luce e compila la sua storia della presenza islamica nella Sardegna alla metà degli anni 70. Circa 10 anni dopo è successo che è venuto a vivere in Sardegna un personaggio curiosissimo che si chiamava Mohammed Basama. Questo Mohammed Basama era praticamente l'incaricato di Gheddafi, il suo incaricato d'affari in Sardegna. Gheddafi infatti aveva, diciamo così, stabilito la consuetudine di effettuare investimenti economici suoi personali in giro per l'Europa e in Sardegna impiantò una tipografia che stava in Viale Elmas, di cui ancora esistono i ruderi, e questa tipografia forniva materiale didattico, le schede elettorali, insomma un sacco di prodotti alla Libia praticamente. E il funzionario, il fiduciario di Gheddafi nella gestione di questa impresa era questo Mohammed Basama, che era uno storico di professione, un erudito, e anche lui appunto conoscendo perfettamente l'arabo e quindi avendo un accesso diretto alle fonti arabe, quindi potendo anche riscontrare ciò che era stato affermato dalla Mari e poi ripreso dal Pinelli, poté pubblicare questi due volumi, eccoli qua. Aspetta. Ve li presento uno per uno, alla metà degli anni 80 siamo. Arabi e sardi nel Medioevo, questo. Eccolo qua. E quest'altro, Declino di una grande e ricca Sardegna. Lui qui in questo volume sostiene una tesi particolare, e cioè che la Sardegna sia stata effettivamente dominata per lungo tempo dagli islamici e che in questo periodo abbia praticamente goduto di un periodo, di una fase storica di particolare prosperità. Questa è la sua tesi sostenuta in questo volume. Dopodiché, in anni più recenti e con speciale riferimento... Ci stai dando da leggere per l'estate? Sì, vi sto dando dei consigli di lettura. In anni più recenti e con speciale riferimento comunque a periodi più tardi del Medioevo sono usciti questi due volumi curati dal CNR. Allora, contra Moros y Turcos, che sono gli atti di un convegno importantissimo che proprio il CNR nella sua sede di Cagliari per gli studi italo-iberici ha dedicato proprio ai problemi legati alla difficile convivenza della Sardegna al centro del Mediterraneo, infestato da pirati barbareschi, i famosi Moros y Turcos, che poi ritroveremo citati nell'iscrizione di Serzela. Ulteriore fonte imprescindibile per la conoscenza della materia è poi il libro di Vito Salierno dedicato alla cartografia mediterranea di Piri Reis. Eccolo qua. Sì. Questo è un libro bellissimo. Piri Reis era il grande cartografo di Solimano Magnifico e lui ha praticamente lasciato in quest'opera geografica che compilò in notizie importantissime che magari non si trovano nelle fonti europee, no? Rispetto proprio alla conoscenza che i turchi avevano, la flotta ottomana aveva delle nostre coste. Chiudo, ma l'elenco potrebbe continuare e siete fortunati che molti libri sulla materia li ho prestati a un amico che sta scrivendo un romanzo ambientato proprio nel mondo della pirateria islamica. Ci sono, ve li consiglio, questi sono godibilissimi.
questi due libri Il di tramonto della Rinaldo Panetta. mezzaluna. Rinaldo Panetta era un ufficiale di marina, un grosso, insomma, credo che fosse un ammiraglio, adesso non ricordo bene, comunque era un ufficiale dell'esercito della marina, che quindi si occupava di storia militare, e ha scritto questi due volumi in cui ricostruisce proprio la storia della pirateria barbaresca, in questo specifico caso, cioè di quei pirati che avevano come base il Nord Africa, dedicato uno, questo qui, al 1500, XVI secolo, e quest'altro invece, eccoli qua, alla 600 e alla fine della pirateria, che poi vi spiegherò meglio, negli anni 30 del XIX secolo, cioè in pieno 800. Sì. Fatta questa lunga premessa bibliografica, io direi che possiamo anche cominciare ad entrare in argomento, proiettando il nostro PowerPoint. Fammi dire due cose. Allora, sì. Condividete la diretta, mi raccomando, condividete adesso mentre iniziamo e ascoltate, perché è un bellissimo argomento. Barbarossa molti lo conoscono, ma solo per pochi elementi superficiali. In realtà dietro c'è una storia davvero incredibile, impressionante, che adesso Mauro ci racconterà. Allora, sei pronto? Sì, vado. Ok, allora, eccoci qua. Allora, vado in presentazione. Vai in presentazione, adesso qua è tutto a posto. Perfetto. Eccola qua. Vedete? Sì, sì, ok. Allora, questa è la copertina del PowerPoint. Come vedete riproduce l'immagine, riproduce una bellissima fotografia dell'attore del coltellazzo di Nora, una cartolina che diciamo è molto conosciuta, anche perché insomma Nora è una delle località turistiche della Sardegna, archeologico-turistiche più frequentate, e chi non la frequenta a scopi culturali la frequenta magari a scopi religiosi, perché lì c'è la chiesa di Sant'Efisio, che tutti gli anni è meta di pellegrinaggio votivo da parte della città di Cagliari e di tantissime persone che arrivano da tutta la Sardegna per festeggiare il martire nel giorno della sua conversione, il 3 di maggio, nella grande festa di maggio. Queste torri costellano, questo tipo di torri costiere come quella del Coltellazzo, che peraltro è una di quelle che è ancora in uso, perché è ancora in uso a parte la marina, a scopo di segnalazione, c'è dentro un faro. Diciamo che queste terre costellano nella loro interezza le coste, le rive della Sardegna, in tutto il loro perimetro. Sono 100 queste torri, un centinaio esattamente, e ognuno sardo ne conosce qualcuna, ne ha una che gli è particolarmente nota, perché o ce l'ha davanti a casa, come me, che io abito a Poggio dei Pini, Capoterra, ho di fronte a casa, a 2 chilometri da casa mia, la torre costiera di Suloi, che è stata una delle prime, peraltro, ad essere state erette negli anni 80 del 1500, o comunque anche chi abita nelle zone interne certamente d'estate va a fare i bagni di mare e quindi avrà la sua spiaggia preferita, e si può essere certissimi che in una di quelle spiagge domina una di queste torri di avvistamento costiero. Torri di avvistamento costiero che sono la diretta conseguenza, quindi la loro costruzione è una diretta conseguenza proprio della minaccia costante che la pirateria barbaresca ha esercitato sulla nostra isola, in modo particolare a partire dagli inizi del 1500 fino a, come già ho accennato prima, al 1830, anno in cui la Francia finalmente decise di stroncare il fenomeno piratesco barbaresco, quindi che partiva dalle basi del Nord Africa, invadendo militarmente l'Algeria, conquistando Algeri nel 30 e poi tutto il resto delle varie città algerine negli anni immediatamente successivi. Il grande protagonista di questa pirateria barbaresca è stato sicuramente Khayr al-Din o Khayr ad-Din, detto Barbarossa, soprannome di origine fisionomica perché lui proprio aveva questo barbone di color ramato, essendo lui di etnia turca, e quindi, come tutti sanno, i turchi provenivano dalle regioni orientali dell'Europa, e quindi è una popolazione di origine caucasica, che aveva sciamato verso occidente
impadronendosi a un certo punto dell'Anatolia e formando quindi il grande impero turco, l'impero ottomano, che poi sottomise tutti gli altri regni islamici, anche i turchi erano islamici, quindi aderenti alla religione islamica. Comunque loro sottomisero tutti gli altri regni islamici che però erano stati fondati dall'etnia araba. E infatti gli arabi, i musulmani arabi ci tengono sempre a dire che non sono turchi e i musulmani turchi ci tengono sempre a dire che loro non sono arabi. Non è mai corso particolare buon sangue, nonostante la comunanza di credenze religiose tra queste due popolazioni, che sì, si sono alleate, ma anche si sono combattute per secoli e secoli. Questo Khayr ad-Din in italiano antico aveva, diciamo, questo nome turco è stato italianizzato in vari modi, quindi come Ariadeno, Aricodemo, e poi traslitterato come Haradin, Khaireddin, Khaireddin, insomma, in tanti modi diversi. Comunque è nato nell'isola di Mitilene nel 1478, è morto a Istanbul nel 1546, quindi è morto proprio nella capitale dell'impero ottomano, riverito, onorato col grado di supremo ammiraglio della flotta ottomana il 4 luglio del 1546 in un sontuoso palazzo che gli era stato donato dal sultano. Quindi la morte fra gli agi e gli onori più alti è un inizio della vita cominciato in maniera veramente miserabile, perché Barbarossa era di umilissime origini, pare che il padre fosse un vasaio, e proprio spinti dalla miseria, i 4 figli di questo vasaio e della vedova di un prete ortodosso, pensate un po', quindi era un po', se si può dire scherzosamente con l'espressione sarda, un vago Villebredi, era il nostro Barbarossa, diciamo, origini umilissime che portarono i fratelli Barbarossa a darsi alla pirateria, dapprima di piccolo cabotaggio, furtarelli, erano ovviamente loro facevano parte dell'equipaggio di armatori ovviamente importanti, non avevano ancora la possibilità economica di formare una loro flotta e comunque nel diciamo breve giro di pochi anni accadde che in uno scontro uno dei fratelli Barbarossa fu ucciso dai cavalieri di Malta. L'altro fratello di Barbarossa, il fratello maggiore, Arui Barbarossa, fu catturato dai cavalieri di Malta, incatenato come schiavo in una galera, riuscì poi a liberarsi, riunirsi col fratello, che nel frattempo era riuscito a poter armare una galeotta tutta sua, e da lì cominciarono le loro avventure, che in un crescendo veramente rossiniano li portò nel giro di pochissimi anni a diventare uomini ricchissimi e pirati la cui fama veramente correva in tutto il Mediterraneo. Tutto questo negli anni attorno al 1500, quindi stiamo ruotando proprio negli anni attorno al 1500, gli anni iniziali del 1500. Quando era ancora vivo Ferdinando il Cattolico, e quindi il regno di Spagna, praticamente la corona di Spagna, con l'unificazione di Castiglia e Aragona, era stata appena realizzata. Talmente è stata la fama di Barbarossa che, diciamo, oggi possiamo affermare senza timore di smentita che il suo nome tra tutti i pirati berberi, scusatemi, barbareschi e turchi in generale, sia quello in assoluto più conosciuto dal grande pubblico. Addirittura in anni moderni, in anni recenti, Barbarossa è diventato un personaggio pop in quanto comprimario di una serie a fumetti d'avventura molto conosciuta, Dago, che racconta la storia di questo avventuriero veneziano Cesare Renzi, che prende come nome, gli viene dato come nome di battaglia Dago, e Barbarossa è proprio il comprimario di una grande quantità delle sue avventure e viene presentato sotto una luce tutto sommato positiva, non negando chiaramente la sua crudeltà,
che era veramente proverbiale, ma comunque attribuendogli dei lati positivi, dei lati caratteriali positivi, come ad esempio la magnanimità, la cavalleria, il rispetto della parola data e tante altre cose che invece dalle fonti storiche sappiamo che Barbarossa non possedette mai, perché fu veramente la peggiore canaglia che si possa in assoluto immaginare, stando almeno alle fonti che possediamo a suo riguardo. Talmente tanta grande la fama di Barbarossa, appunto come personificazione in qualche maniera del pirata, che in anni ancora più recenti, quindi siamo nei primi anni 2000, lui è diventato, diciamo che ha fornito l'ispirazione per la creazione del personaggio di Héctor Barbossa, che sarebbe proprio la pronuncia spagnola di Barbarossa, quindi Barbossa, che è l'antagonista, il simpatico antagonista di Jack Sparrow, il famoso capitano pirata della serie cinematografica celeberrima Pirati dei Caraibi. In realtà questo Barbarossa, come figura storica, era tutt'altro che il simpaticone che i fumetti e il cinema vorrebbero farne. E una delle prove di questa spietatezza veramente proverbiale, diventata proverbiale nell'età moderna in Europa di Barbarossa, ci viene proprio dalla Sardegna, e in particolare dalla chiesa parrocchiale di San Paolo Apostolo, che era la chiesa parrocchiale di uno degli innumerevoli villaggi antichi della Sardegna che per motivi più vari sono scomparsi dalla carta geografica e talvolta appunto, come nel caso di Serzela, che sta nel comune di Gonno-Stramazza, se ne mantiene in piedi soltanto la chiesa perché gli abitanti, profughi dal villaggio che fu dovuto abbandonare e quando per pestilenze, e quando per carestie, e quando per questo, e quando per quello, comunque annualmente, pur essendo sciamati magari nei centri vicini, ritornavano nel vecchio paese, se non altro per celebrare la festa patronale di quello che era stato il santo patrono del loro centro abitato. All'interno della parrocchiale di San Paolo Apostolo a Serzela, campagne circa 2 chilometri dall'attuale centro di Gonno-Stramazza, costruita nel 1500, e nel corso del 1500 si trova nell'area presbiteriale questa iscrizione. È un'iscrizione curiosissima per tutta una serie di motivi, a cominciare dal fatto che è un'iscrizione sì monumentale, perché questa lastra di marmo, cioè non di marmo, scusatemi, di calcare locale che voi vedete, è molto grande, praticamente a circa mezzo metro per 40 centimetri. Questa iscrizione si trova murata nel presbiterio, quindi nel retro dell'altare di questa chiesa di San Paolo, e non è incisa ma è dipinta. Poi ha anche un'altra particolarità: è stata dettata in lingua sarda. Di questa epigrafe si è resa necessario provvedere a una riedizione che io appunto ho effettuato dapprima nel catalogo di Vele, Torri e Scimitarre e poi nel volume su Gonostramazza, perché c'erano molte incertezze di lettura, moltissime incertezze di lettura, addirittura che riguardavano in modo particolare la data, soprattutto l'anno. Quindi io sono andato a rivedermela questa iscrizione e adesso la leggiamo assieme, e dice così: A 5, quindi questa è una A, questo è un 5, 5 de arbili, quindi abrili, il mese di aprile, 1515, questa è praticamente scritto in numeri latini, la data, 1000, questa è una D, 500, questo è un X, 10, e questo è un 5, 15. Dice: esti stata isfatta, è stata distrutta, sa villa, quindi de uras, de manus, de turcus e morus, e fudi capitan de morus Barbarossa. Allora, l'iscrizione è un'iscrizione monumentale, ma
che voleva ricordare questo fatto luttuoso, cioè la distruzione completa della villa di Uras, che poi è stata ricostruita e oggi esiste come comune autonomo Uras. Diciamo, voleva commemorare la distruzione di Uras avvenuta il 5 aprile 1515 in forme monumentali. Abbiamo detto che questa lastra di calcare locale è molto grande, quindi ha almeno mezzo metro per 40 centimetri, e i caratteri sono di conseguenza piuttosto grandi e ben leggibili, scritti con questo inchiostro nero sulla superficie ben lisciata di questo calcare di origine locale. L'iscrizione è stata dettata in lingua sarda e ha, diciamo così, anche la caratteristica in qualche maniera della estemporaneità, quindi è sia un'iscrizione monumentale per le sue dimensioni e per il luogo in cui è stata affissa, è stata apposta, quindi il presbiterio, l'area più importante, la zona più importante è la chiesa di San Paolo di Serzala, ma al tempo stesso è stata non incisa, ma dipinta, perché evidentemente non c'era chi nel luogo potesse provvedere all'incisione della iscrizione, che quindi si è scelto di dipingere con dei caratteri grandi piuttosto leggibili, che presentano questi caratteri delle caratteristiche paleografiche molto interessanti. Infatti, se noi la analizziamo, che cosa osserviamo? Innanzitutto, che l'iscrizione da un punto di vista paleografico, la paleografia è la scienza che studia la forma della scrittura, come si è evoluta nel corso del tempo. Ebbene, questo tipo di scrittura presenta frammisti caratteri che si rifanno alla scrittura di tipo gotico, mischiati ad altri che si rifanno alla scrittura di tipo umanistico. La scrittura di tipo gotico è quella che era in uso nel Medioevo, nel pieno Medioevo, e la scrittura di tipo umanistico è quella che invece ha cominciato a diffondersi a partire dal 1300, era più chiara, più leggibile, ed è quella che ha dato origine ai caratteri a stampa che noi tuttora comunemente utilizziamo. Quindi la scrittura umanistica è, diciamo, la base su cui poi sono stati disegnati i caratteri tipografici che noi tuttora comunemente utilizziamo, con delle semplificazioni, con delle modifiche. Ad esempio, nel nostro attuale alfabeto a stampa sono scomparse le S sormontanti, che sarebbero queste. Non so, scusami un attimo, Gianmario. Gianmario, ci sei? Sì, dimmi. Ma quando io indico con la freccetta, si vede la freccetta? La No, freccetta del mouse? allora, sì, è piccolino. Diciamo che non so se riescono a vederlo. Ah, ecco. Sì, si vede piccolino. Ho capito. Allora, riprendiamo il nostro discorso. Dicevo, quindi è una commistione di caratteri gotici e di caratteri umanistici che ha una sua collocazione cronologica ben precisa, cioè in quel momento di passaggio tra un tipo di scrittura e l'altro, che si è proprio verificato tra la fine del 400 e gli inizi del 1500. Sono, tanto per fare dei riferimenti che tutti possono cogliere, gli anni in cui in Germania da Gutenberg viene stampata il primo libro della storia a caratteri mobili, che è stata la Bibbia, che è stato stampato in caratteri gotici, e poi subito dopo sono stati utilizzati dalle officine specialmente italiane dei caratteri disegnati prendendo a modello, invece che le scritture gotiche, le scritture umanistiche, più chiare e più leggibili. Quindi proprio un momento in cui questi due tipi di caratteri, quindi il vecchio che cerca di sopravvivere e il nuovo che prende il sopravvento. Tutto questo discorso per dire che cosa? La data 1515 e il riferimento al pirata Barbarossa era sembrata a qualche storico dubbia, perché Barbarossa era in questo anno 1515
37enne, ancora tutto sommato agli inizi della sua carriera di pirata, che era cominciata, ripeto, nei primi anni del 1500. Quindi è sembrato un po' strano e qualcuno aveva dubitato della attendibilità storica di questa iscrizione. Però l'analisi paleografica che pone questa iscrizione certamente negli anni in cui essa dichiara di essere stata scritta, cioè il 1515, gli anni iniziali del 1500, che si caratterizzano proprio per questo passaggio da un tipo di scrittura all'altra, ne conferma in pieno l'autenticità e la datazione assoluta che essa riporta, quindi la conferma. Le scorrerie del pirata Barbarossa, che poi non era altro che la falange avanzata dell'esercito ottomano, che dopo appunto aver stabilito il proprio dominio in tutta la zona occidentale, orientale mediterraneo, voleva espanderla anche verso l'Europa per creare il grande regno islamico, il grande califato universale islamico, che era proprio l'aspirazione massima dei sultani ottomani in quel periodo. Ebbene, dicevo, il ruolo svolto da pirati come Barbarossa, da tantissimi altri pirati che hanno infestato il Mediterraneo occidentale per così tanti secoli, non è altro che una riproposizione di un cliché già visto e rivisto, che non è altro che l'eterno conflitto tra Oriente e Occidente, che è data da tempi antichissimi ed è sempre costante, è sempre rimasto e sempre rimarrà sostanzialmente. Anche oggi siamo in pieno conflitto tra Oriente e Occidente, con la guerra commerciale tra Stati Uniti e Cina da una parte e proprio la guerra guerreggiata tra Ucraina e Russia dall'altra. Quindi è un cliché che si ripete continuamente. Cominciato con cioè le prime notizie che noi ne abbiamo, è cominciato già nel V secolo a.C., con la guerra tra persiani e greci, quindi persiani che cercano di invadere la Grecia continentale. Di qui abbiamo un fotogramma dal film 300 che immagino tutti abbiano visto del 2007, proprio lo scontro tra Leonida, re di Sparta, e Serse, re dei persiani, che appunto esprimono ciascuno la propria visione del mondo totalmente incompatibile l'una con l'altra. Poi questo conflitto di civiltà, se vogliamo, scontro tra Oriente e Occidente, continua nei secoli. Qui siamo a Isso, dove avvenne la battaglia in cui Alessandro il Grande sconfisse Dario, l'imperatore persiano, il re persiano Dario, nel 333 a.C. Poi si segue, continuiamo, le guerre mitridatiche tra Lucio Cornelio Silla e Mitridate V. Qui siamo ad Orcomeno, la battaglia famosa di Orcomeno nell'86 a.C., che vide appunto la sconfitta di Mitridate. Oppure andiamo ormai nel III secolo d.C., Valeriano che va contro i persiani del re Sapore I, viene rovinosamente sconfitto a Edessa, preso addirittura prigioniero, l'unico imperatore romano caduto prigioniero di nemici, è morto subito dopo, probabilmente proprio ucciso in un trionfo dei persiani. E poi a seguire dopo la conquista araba dell'Asia Minore, e quindi la conquista da parte degli arabi anche di Gerusalemme, la città santa per eccellenza dei cristiani, lo scoppio delle crociate è culminato, sicuramente uno degli episodi culminanti è stato lo scontro tra Riccardo Cuor di Leone e Saladino, quindi questo grande condottiero islamico arabo Saladino, nel 1189. E comunque le crociate erano cominciate già un secolo prima, con la presa di Gerusalemme da parte di Goffredo di Buglione, proprio nel 1088-89. Ma vediamo le origini di questo scontro, proprio le origini delle crociate, l'origine dello scontro tra Oriente e Occidente, che è diventato lo scontro tra cristianesimo e Islam in una certa fase storica del suo sviluppo. Allora, Maometto, come tutti sappiamo, era un mercante arabo
che a un certo punto si pone alla testa di un movimento di, diciamo così, riassetto morale, se vogliamo, delle varie tribù arabe della penisola arabica, che voleva sottrarre al paganesimo politeista che loro veneravano per indurle ad abbracciare una religione monoteista. Quindi da una religione sostanzialmente pagana che prevedeva l'esistenza di molti dei a una religione rigidamente monoteistica, quindi che credeva nell'esistenza di un solo Dio, Allah, alla quale, secondo Maometto, tutti i popoli della terra si sarebbero dovuti sottomettere, anche a costo di esercitare la violenza, pena la morte per i renitenti pagani e pena il pagamento di una tassa di sottomissione per i renitenti alla conversione ebrei o cristiani, i cosiddetti popoli del libro, perché Maometto riteneva di essere un profeta successore e perfezionatore della predicazione di Cristo, che quindi comunque riteneva valida, come riteneva valida anche, pur con molti limiti, la rivelazione contenuta nell'Antico Testamento e quindi tutto ciò che faceva parte al padre dei credenti, che era il padre Abramo. Maometto riuscì a convincere molti seguaci, era un ottimo comandante militare, tant'è vero che nell'anno ottavo dell'Egira, quindi lui ebbe dapprima un rovescio e fu costretto a scappare, a mettersi in salvo dai suoi nemici, la cosiddetta Egira, è proprio questa fuga di Maometto che segna l'anno zero del calendario islamico, e poi la vendetta nell'anno ottavo dell'Egira, che corrisponde al 630 d.C., con la conquista della Mecca. Una volta conquistata la Mecca, che era la capitale della penisola arabica, il luogo in cui si conservava la pietra nera nella Kaaba, che era il maggiore tempio venerato da tutte queste tribù arabe, lui divenne padrone sostanzialmente della penisola arabica con varie guerre di posizionamento. Da lì poi, dopo la sua morte, la predicazione della guerra santa, della jihad, fu presa in carico dai suoi successori e praticamente portata in giro per tutto il mondo allora conosciuto. In questa cartina si vedono molto bene le fasi espansive del califato islamico, a partire quindi dalla sua fondazione nel VII secolo d.C., scusatemi, che riguardava soltanto, vedete, in sostanza la penisola arabica, e poi il suo dilagare nell'Asia minore e poi nel Nord Africa, laddove all'antico impero bizantino, quindi l'impero romano d'Oriente, che possedeva tutte queste terre, quindi tutta l'Asia minore e tutto il Nord Africa, non rimase che la Grecia, sostanzialmente l'Anatolia e una piccola parte della penisola italiana, la Sardegna e la Sicilia. Nell'anno 698 fu la volta in cui l'espansione araba arrivò fino al porto di Cartagine, uno dei porti più importanti del Mediterraneo, ancora a quell'epoca, che caduto in mano degli arabi con tutta la sua flotta, costituì, come già ho accennato prima, la testa di ponte per questa espansione militare esercitata quindi con le flotte navali verso il regno dell'Europa, e quindi che portò anche alla conquista dell'intera penisola iberica, che divenne per lunghissimi secoli un califato islamico. In questo periodo cominciano anche le incursioni continue delle truppe arabe contro la Sardegna, e quindi qui si deve capire se la Sardegna sia stata stabilmente occupata dagli arabi, cosa che non pare, oppure se sia stata, diciamo così, in certi periodi più o meno lunghi,
occupata almeno in parte da queste truppe di espansione arabe animate dalla jihad, quindi dalla ideale della guerra santa. Alla fine del XI secolo l'Europa decide di passare al contrattacco, quindi fino a quel momento sostanzialmente gli arabi avevano dilagato pressoché indisturbati in tutto il mondo, erano arrivati a conquistare tutta la penisola iberica, l'abbiamo detto, avevano saldamente in loro mano la Terra Santa e a un certo punto ci fu un califfo che aveva ordinato che, diciamo che a un certo punto, comunque, siccome, come vi ho detto prima, i cristiani, se pagavano una tassa di sottomissione, potevano continuare a venerare la loro religione anche nei territori islamici, quindi per quanto riguarda la Terra Santa e il Santo Sepolcro, i cristiani avevano potuto continuare a venerare i santuari legati alla vita terrena di Gesù, godendo di una certa tolleranza da parte degli arabi, degli islamici. A un certo punto ci fu però un califfo particolarmente fanatico che si chiamava Hakim, detto il pazzo, già il nome è tutto un programma, che ordinò i nodi ai cristiani, che loro chiamano nazareni, di distruggere proprio l'edicola del Santo Sepolcro che era stata edificata nel IV secolo dall'imperatore Costantino. La notizia di questa orrenda profanazione scosse l'Europa e l'animò a reagire militarmente a questo strapotere arabo, organizzando le crociate. La prima crociata agli ordini di Goffredo di Buglione andò bene perché nel 15 luglio del 1099 portò alla conquista di Gerusalemme. Qui ho scritto erroneamente Costantinopoli, dovevo scrivere conquista Gerusalemme. Questo perché ho scritto Costantinopoli? Perché il giorno in cui ho preparato questo PowerPoint, che era l'altro giorno, era il 29 di maggio, che era l'anniversario della distruzione di Costantinopoli da parte di Maometto II, della conquista di Costantinopoli da parte di Maometto II nel 400. Quindi chiedo scusa. Una volta conquistata Gerusalemme, per mantenere questa conquista furono creati gli ordini religiosi cavallereschi, quindi l'ordine del Santo Sepolcro, l'ordine di San Giovanni, i Templari, l'ordine di San Giacomo della Spada, l'ordine dei Teutonici. Tutti questi ordini di origine medievale presidiarono validamente la Terra Santa per circa un secolo. Dopodiché si opposero, comunque continuarono la loro attività nel corso dei secoli, opponendosi alla guerra santa in tutti i quadranti in cui comunque avevano potuto rimanere attestati nonostante diciamo così, il contrattacco da parte degli arabi. E in particolare l'ordine di San Giovanni di Gerusalemme, poi diventato ordine di Malta, fu quello che fino all'800 ha dato il maggior filo da torcere dapprima agli arabi e poi successivamente ai turchi e ai pirati barbareschi in modo particolare. Ho detto già prima che la grande avventura di piratesca dei fratelli Barbarossa è cominciato proprio con uno scontro contro le galere dell'Ordine di Malta, che uccisero uno dei fratelli, l'altro lo catturarono, con tutto quello che poi ne è conseguito. La conquista, diciamo così, della Terra Santa, la riconquista della Terra Santa da parte dei cristiani, corrispose in Europa continentale anche alla riconquista della penisola iberica, una riconquista che avvenne progressivamente a partire dai regni del nord, scusate, ed ebbe come diciamo episodio più importante che segna proprio l'inizio di questa riscossa la battaglia della Snavas di Tolosa, avvenuta il 17 luglio del 1212 tra ispanici, quindi ancora non si può parlare di spagnoli propriamente detti,
ed esercito almohade, quindi l'esercito arabo che presidiava ormai da secoli la penisola iberica, formato da tutta una congerie etnica che comprendeva anche berberi, arabi, magrebini, andalusi e quant'altro. Questa fu proprio la battaglia in cui i cristiani sconfissero rovinosamente gli arabi, che portò proprio all'inizio della reconquista di tutta la penisola iberica. Dall'altra parte del Mar Mediterraneo, però, si verificò un altro avvenimento storico importantissimo, e cioè, come ho accennato in apertura, la calata dalle regioni orientali dell'Europa dei turchi, che nel 1299, con Osman I, fondarono l'impero ottomano, quindi riducendo ancora una volta l'impero bizantino, che già era stato ridotto ai minimi termini dall'espansione araba, fondò l'impero ottomano in Anatolia. L'impero ottomano che diciamo, a partire da questo momento ebbe come obiettivo quello di creare il califato universale e quindi sottomettere al califfo turco anche tutti gli altri regni islamici retti però da elementi di origine araba. Quindi il califfo turco musulmano inizia una guerra senza quartiere per sottomettere tutti gli altri regni islamici però di etnia araba. Questa lotta di espansione dell'impero ottomano culmina, ecco qui, questa slide è scritta bene, con la caduta di Costantinopoli e l'uccisione dell'ultimo imperatore bizantino avvenuta il 29 maggio del 1453. Da questo momento l'antica capitale dell'impero romano d'Oriente diventa la nuova capitale dell'impero ottomano, che da questo momento, siamo quindi alla metà del 1400, comincia la sua opera di consolidamento delle conquiste effettuate, progettando, dopo aver assoggettato tutti gli altri regni islamici di etnia araba, progettando quindi l'espansione di questa jihad, di questa guerra santa, verso l'Occidente. Tra i vari episodi di questa guerra che gli ottomani portarono contro l'Europa cristiana, si verificarono dei fatti veramente terrificanti, come ad esempio la completa distruzione della città italiana di Otranto, avvenuta il 14 agosto del 1480. Episodio storico che vide poi l'eccidio sistematico di tutti i guerrieri maschi della città, 810 persone, che si rifiutarono di abiurare la religione cristiana per convertirsi all'Islam. Quindi donne e bambini portati via come schiavi, tutti i cittadini maschi invece trucidati dopo la resa vigliaccamente, ovviamente, trucidati per la resa perché renitenti alla conversione forzata all'Islam. I santi martiri di Otranto sono stati sempre venerati alla Chiesa col titolo di beati e solo in anni relativamente recenti sono stati formalmente canonizzati dal Papa Benedetto XVI, da Papa Ratzinger. Ecco qui una cartina dell'impero ottomano all'apice della sua potenza. Vediamo proprio come, in pratica, i turchi, gli ottomani, siano riusciti a impadronirsi stabilmente di tutta l'Anatolia, di tutta l'Asia Minore, dell'Egitto, di tutta la penisola, praticamente di tutta la penisola balcanica, e tramite dei regni collegati anche delle, diciamo così, province, dei regni islamici del Nord Africa, chiamate in italiano antico Barberia. Ecco perché si dice pirati barbareschi, perché venivano dalla Barberia, nome in italiano antico delle coste settentrionali dell'Africa. Uno di questi, diciamo così, regni satelliti dell'impero ottomano fu proprio quello fondato da Khaireddin Barbarossa. Perché Khaireddin Barbarossa, a un certo momento della sua carriera, divenne talmente ricco, talmente potente a forza di scorrerie,
forza di rapine perpetrate contro la Spagna, contro l'Italia, in modo particolare contro le coste meridionali della Francia, talmente ricco, talmente potente, si trovò a disporre di una flotta talmente numerosa e di truppe talmente numerose ed agguerrite che poté partire militarmente alla conquista degli antichi regni barbareschi del Nord Africa, di Algeri, di cui divenne bey, quindi sostanzialmente re, e poi addirittura di Tunisi, che era l'antica, diciamo così, l'erede dell'antica Cartagine, che comunque era rimasta la città più importante del Nord Africa, a parte Alessandria. Quindi, Khaireddin Barbarossa, nato in un'umile famiglia, datosi alla pirateria, con mezzi propri, quindi con mezzi personali, riuscì a conquistarsi un regno personale nelle coste praticamente dell'Algeria e della Tunisia, e si dichiarò tributario, però, dichiarandosi tributario del sultano di Costantinopoli. E qui praticamente stette, perché questo Khaireddin era un uomo estremamente, non solo un marinaio e un combattente di prim'ordine, ma anche un uomo molto scaltro, e capì che la sua sopravvivenza poteva essere garantita soltanto dalla sudditanza, quantomeno formale, nei confronti del sultano di Costantinopoli, il quale fu ben lieto di accogliere l'omaggio feudale di questo avventuriero divenuto così potente anche dal punto di vista politico, e quindi ne ufficializzò il potere, dandogli proprio lui come supremo califfo, quindi padre dei credenti, l'investitura a Bey, quindi al re di Algeri, quindi di tutto il Nord Africa sostanzialmente, e a un certo punto addirittura nominandolo ammiraglio in capo della flotta ottomana, quindi facendone uno dei suoi funzionari di più alto rango. Nel frattempo, proprio mentre avvenivano tutte queste cose, quindi mentre l'impero ottomano, Costantinopoli caduta, l'impero ottomano che si consolidava con capitale Costantinopoli, divenuta Istanbul, che Istanbul è una corruzione in lingua turca della parola Costantinopoli, appunto. In Occidente avviene un fatto importantissimo, e cioè due dei regni iberici che erano emersi dalla Riconquista, quindi Aragona e Castiglia, rappresentati da due distinti sovrani, Fernando d'Aragona o Ferdinando d'Aragona da una parte e Isabella di Castiglia dall'altra, decidono di fondere politicamente questi regni con un matrimonio. Quindi lei erede di Castiglia, lui erede d'Aragona e di Catalogna, si sposano e quindi unificano nella diciamo così, persona del loro matrimonio, della loro coppia, queste due corone, che quindi diventano un'unica corona sul capo del loro erede, che poi sarà, come vedremo, l'imperatore Carlo V. I re cattolici, col loro matrimonio, quindi celebrato il 19 ottobre del 1469, fondano la corona spagnola, e da questo momento è lecito parlare storicamente di Regno di Spagna, e quindi di spagnoli propriamente detti e non più genericamente di iberici. I re cattolici decidono di farsi gli araldi della reconquista completa della penisola iberica, dando l'assalto all'ultima porzione di territorio spagnolo che era rimasto in mano araba, che era il califfato di Granada. Con la presa di questa città, avvenuta il 2 gennaio del 1492, fu proprio completata la riconquista spagnola, quindi tutta la penisola iberica ridivenne terra cristiana sotto lo scettro della coppia reale, della coppia regia, formata da Ferdinando e Isabella. Ferdinando e Isabella, però,
probabilmente nell'ansia di consolidare immediatamente questa loro riconquista, fecero un errore di valutazione che poi gli costò molto caro. E quale fu questo errore? Il 31 marzo del 1492, e quindi praticamente 3 mesi dopo la venuta riconquista, emanarono il cosiddetto decreto dell'Alhambra. L'Alhambra era la reggia proprio la reggia dove stava il califfo islamico di Granada, e decretarono l'espulsione dalla penisola iberica di tutti i marranos e di tutti i moriscos, cioè i marrani erano gli ebrei e i moriscos erano i musulmani che non si fossero convertiti al cattolicesimo. Erano centinaia di migliaia di persone, ma soprattutto che persone erano questi? Erano artigiani specializzati, contadini in minima parte, artigiani specializzati, banchieri, commercianti, insomma tutta gente di prim'ordine che, essendo stata buttata fuori, quindi buttata fuori dalle loro case, perché i re non si fidavano della presenza di questi elementi estranei nelle loro terre di fresca riconquista, non si fidavano e decisero di scacciarli, di proprio mandarli via dalla penisola iberica. Questi che cosa fecero? Cercarono di rifugiarsi dove poterono, ma moltissimi di loro andarono a stabilirsi nelle coste settentrionali dell'Africa, e cioè nei vari regni barbareschi del Nord Africa, formati da vari città-stato, quali appunto Tunisi, Algeri, Gerba, eccetera. Questi regni barbareschi del Nord Africa, che fino a quel momento avevano vissuto una vita tutto sommato languente e stentata, si ritrovarono così improvvisamente, da un momento all'altro, a partire dal 1492, questa iniezione vitale formata da queste popolazioni di individui altamente specializzati, quindi ripeto, commercianti, quindi marinai, gente che sapeva manovrare i quattrini, banchieri, artigiani specializzati, tutta gente che, avendo trovato rifugio in queste città-stato del Nord Africa, fecero sì che queste città-stato del Nord Africa potenziassero, mettendo a loro disposizione le competenze tecniche di cui erano portatori, potenziassero le flotte navali, cominciando così quella guerra di pirateria contro le imbarcazioni e contro le rotte commerciali cristiane, che portò nel corso del tempo infiniti danni alla economia del vecchio continente. Cominciò quindi proprio per questo errore di valutazione, per questa troppa fretta nell'espellere dal regno tutti questi personaggi, queste popolazioni altamente specializzate dal punto di vista soprattutto artigianale e commerciale, fu l'errore che diede la spinta, diede il là per la riorganizzazione in grande delle flotte pirate arabe e barbaresche in modo particolare. Una delle capitali, ve l'ho detto, era Algeri, di cui qui vediamo in questa diapositiva una riproduzione a volo d'uccello. Tornando quindi alla iscrizione di Gonno Stramazza, andiamo ad esaminarne anche il contenuto. Abbiamo già detto che ci presenta Barbarossa come autore capo della scorreria. Barbarossa però col grado di capitano, quindi di comandante supremo di questa spedizione, a capo di chi? De manus de Turcus e Morus. Notate bene questa espressione. Turcus e Morus è l'espressione con cui tuttora la lingua sarda, per chi ne abbia una conoscenza un po' più approfondita, denota gli abitanti del Nord Africa in generale e, diciamo così, islamici, scusatemi, gli abitanti del Nord Africa in particolare, e islamici di religione islamica in generale, con la parola trucumorus, quindi Turcus e Morus. Is trucumorus sono gli abitanti del Nord Africa oppure in generale gli islamici. Perché questa espressione riportata nell'iscrizione è interessante ed importante? Perché effettivamente proprio turchi e mori erano le etnie di turchi e di mori, erano le etnie che si erano venute stabilendo nelle città stato del Nord Africa, della quindi Barberia del Nord Africa,
formando le ciurme delle flotte pirate. Quindi da una parte i turchi, di cui appunto Barbarossa era un capofila, perché abbiamo visto proprio che era a tutti gli effetti un turco, addirittura aveva la barba di colore rossiccio, tipica delle popolazioni dell'Oriente europeo, caucasiche, e poi i Mori erano invece gli arabi, quindi gli antichi arabi, Mori perché più scuri di carnagione, gli antichi arabi abitanti tanto, residenti tanto nel Nord Africa, quanto sciamati nella penisola iberica e poi cacciati dal decreto dei re cattolici Fernando ed Isabella. Effettivamente, vedete in questo disegno ottocentesco, vediamo proprio questa composizione etnica variegata, multietnica possiamo dire, di queste popolazioni, di questi pirati barbareschi, che annoverano arabi da una parte, turchi di carnagione bianca e di capigliatura rossiccia, addirittura elementi berberi, quindi non totalmente di colore di pelle scura, ma quasi, pelle molto scura. Insomma, si viene a creare la contrapposizione tra un regno ossessionato dall'aspirazione alla famosa, famigerata, per meglio dire, limpieza de sangre, che era quella che volevano perseguire gli spagnoli, per i quali era il massimo onore, il massimo riconoscimento essere considerato cristiano viejo, quindi cristiano di antica origine, quindi elemento ispanico etnicamente originale, senza contaminazioni né con ebrei né con arabi, e dall'altra invece questo regno cosmopolita, etnicamente misto, delle città-stato del Nord Africa, formato da elementi che si riconoscevano e si univano nel nome della religione islamica. Quindi etnie varie però unite dall'unico ideale costituito dalla appartenenza alla religione islamica e sia dall'avidità di guadagni per quanto riguarda l'esercizio della pirateria, ma anche da fanatizzati proprio dall'ideale della guerra santa, della jihad, che è uno dei capisaldi, come tutti sanno, della religione islamica. Vediamole quindi queste reggenze barbaresche del Nord Africa e abbiamo quella del Marocco con capitale Tangeri, quella dell'Algeria con capitale Algeri, la Tunisia con capitale Tripoli e poi, scusatemi, con capitale Tunisi e poi Tripoli, tutta la Tripolitania. Queste erano praticamente le reggenze barbaresche del Nord Africa, dai cui porti partivano le scorrerie continue contro le coste della Spagna, della Sardegna, della Sicilia, dell'Italia meridionale e arrivavano fino alla Francia. Sono durate praticamente dagli inizi del Cinquecento, ininterrotte, continue e devastanti, fino al 1830. Ovviamente l'aspirazione del sultano turco al califato universale, dall'altra parte del Mediterraneo si venne a contrapporre a partire dal 1516, anno in cui salì sul trono, l'aspirazione all'impero universale cristiano rappresentata da Carlo V d'Asburgo. Carlo V d'Asburgo, nato da Giovanna di Castiglia e Filippo I d'Asburgo. Giovanna di Castiglia era figlia di Ferdinando e di Isabella. Filippo I d'Asburgo era invece un principe belga, olandese dei Paesi Bassi. Carlo V quindi si ritrovò ad ereditare per tutta una complessa serie di intrecci dinastici praticamente il regno sostanzialmente di tutta l'Europa tranne che della Francia a un certo momento della storia. E quindi proprio fu proclamato imperatore e la sua aspirazione era quella di partire alla riconquista cristiana di tutto il mondo, in qualche maniera di ripristinare l'antico impero romano sotto la croce di Cristo.
Carlo V fu infatti uno dei coloro che più di tutti gli altri si oppose al dilagare del potere ottomano. Ebbe come generale delle truppe, impegnato in questa lotta sul mare contro l'espansionismo ottomano, l'ammiraglio Andrea Doria, in realtà nato ad Oneglia, morto a Genova nel 1560. L'ammiraglio Andrea Doria fu l'unico che praticamente riuscì a imporre a Barbarossa delle cocenti sconfitte militari ed altre ne subì, a dire la verità, perché entrambi erano marinai di prim'ordine che se le seppero dare di santa ragione l'uno con l'altro, fino a che comunque Barbarossa premorì, morì prima di Andrea Doria. L'imperatore Carlo V partì proprio militarmente alla conquista del Nord Africa e nel 1535 ebbe un primo clamoroso successo con la conquista della città di Tunisi. Quindi questa grande città, ripeto, è la più importante del Nord Africa, sede privilegiata, porto privilegiato delle flotte piratesche barbaresche, fu presa d'assalto nel 1535 dall'imperatore che in quell'occasione liberò, pensate, 10.000 schiavi cristiani che si trovavano incatenati a servire vari padroni islamici nelle varie case private o istituti pubblici della città di Tunisi. 10.000 persone. L'impresa di Carlo V vide protagonista anche la Sardegna, non solo con vari elementi sardi, esponenti dell'alta nobiltà che facevano parte dei quadri di comando di queste truppe straordinarie radunate a Carlo V, ma la Sardegna fu anche visitata dall'imperatore, fu diciamo il Capo Teulada, al largo del Capo Teulada fu il punto in cui l'imperatore diede l'appuntamento a tutte le navi della sua flotta per poi attraversare il Mediterraneo e puntare verso Tunisi. A ricordo della presenza in città del sommo imperatore Carlo V esistono due testimonianze epigrafiche. Una, questa che voi vedete nella diapositiva, si trova murata sopra l'arco d'ingresso del portone principale del palazzo civico, dell'ex palazzo civico di Cagliari, e un'altra, eccola qui, si trova invece nell'atrio della chiesa di San Michele di Stampace ed è un pulpito di stile rinascimentale sopra il quale l'imperatore avrebbe sentito messa nella chiesa di San Francesco di Stampace, appunto nel sabato 12 giugno del 1535. Quindi l'imperatore arriva a Cagliari, raduna la sua flotta, si raccomanda a Dio sentendo messa nelle chiese della nostra città, poi attraverso il mare assale Tunisi e la conquista. La conquista di Tunisi comunque non fu risolutiva perché diciamo che la flotta spagnola, scusate, ebbe grosse difficoltà a stabilire definitivamente il proprio dominio sulle coste del Nord Africa e comunque non era stata in grado con quell'impresa di sferrare contro la flotta ottomana un colpo mortale. Tant'è vero che poi di lì a 40 anni si dovette ripresentare la necessità di uno scontro navale diretto tra flotta ottomana e flotta cristiana che si consumò presso Lepanto, quindi siamo in Grecia vicino al Golfo di Lepanto, dove la flotta cristiana il 7 ottobre del 1571 inflisse alla flotta ottomana una rovinosa sconfitta. Una rovinosa sconfitta che però significò un esborso finanziario immenso sia per il sultano di Costantinopoli sia per le potenze cristiane. Così che da quel momento si decise di non ritornare mai più allo scontro diretto in grande, con grandi battaglie navali, ma di ritornare alla guerriglia. Quindi mai più scontri diretti
rovinosi, devastanti come la battaglia di Lepanto, ma si ritornò alla guerriglia, quindi alle continue scorrerie di pirati, quindi non più flotte ottomane organizzate militarmente, ma piccole squadriglie di pirati che erodevano proprio come tigne le coste europee, rendendo impossibile o quasi la navigazione commerciale e creando all'Europa danni immensi. Come si rimediò quindi? Non potendo più scontrarsi con una flotta e tentarne l'annientamento diretto, si cambiò la strategia e quindi da strategia offensiva si passò alla strategia difensiva, con la realizzazione per quanto riguarda la Sardegna, ma non solo in Sardegna, anche nelle coste spagnole, nelle coste dell'Italia meridionale e della Sicilia, di un poderoso sistema fortificato continuo che in Sardegna fu quello proprio delle torri costiere, di queste torri costiere dalla caratteristico profilo troncoconico, che, come abbiamo detto all'inizio, costellano completamente le coste di tutta l'isola. Questo sistema di torri era regolato e amministrato da una speciale amministrazione, quindi proprio era la regia amministrazione delle torri, che di solito aveva come capo supremo il viceré di Sardegna o comunque un suo immediato delegato, e tra questi vi fu nel 1803 il re, quello che poi divenne il re Carlo Felice di Savoia, quindi il re di Sardegna durante l'esilio della Casa Reale Sabauda in Sardegna durante le guerre napoleoniche. Carlo Felice, che all'epoca semplice principe ereditario, poi diventato re, come vi ho detto, esercitò anche la funzione di supremo magistrato della Regia Amministrazione delle Torri, che proprio rimise in sesto e potenziò con grande zelo, perché proprio era ancora nel 1803, siamo agli inizi dell'Ottocento, ancora assolutamente necessario che questo sistema di avvistamento costiero, le torri servivano proprio a questo, a creare un sistema di vigilanza continua delle coste, per cui si potesse avvertire con tempestività le popolazioni dell'interno dell'arrivo di eventuali flottiglie di pirati barbareschi. Quindi, ai tempi di Barbarossa questo sistema fortificato non esisteva ancora. Abbiamo detto che è stato edificato a partire dagli anni 80 del 1500. Barbarossa è morto negli anni 40 del 1500, quindi tutto questo è stato realizzato dopo la battaglia di Lepanto, quindi oltre 40 anni dopo la scomparsa di Barbarossa. Però, quindi Barbarossa ha potuto fare ai suoi tempi tutto quello che voleva, piombare indisturbato su coste non presidiate. Le cose divennero più difficili per i suoi successori perché appunto la realizzazione di questo sistema fortificato delle torri costiere, che erano in contatto visivo l'una con l'altra su tutti i luoghi più eminenti delle coste sarde, faceva sì che l'arrivo verso l'isola di qualsiasi imbarcazione venisse immediatamente rilevato dai torrieri che erano di guarnigione in queste torri, e del caso immediatamente segnalato con segnali di fumo o altri segnali ottici alle altre torri, che quindi facevano correre la notizia di questa incursione, dando la possibilità, se del caso, alle milizie civili, quindi proprio ai miliziani della Sardegna, di organizzarsi e intervenire sul luogo dell'eventuale sbarco di questi pirati per sgominarli, per combatterli e sgominarli. Le torri costituirono da un certo punto di vista un'assicurazione sulla vita della Sardegna, ma dall'altro anche una spina nel fianco, perché la loro gestione era molto onerosa di queste torri, quindi costruire queste torri, garantirne la manutenzione, garantire soprattutto i loro effettivi, quindi i soldati che dovevano presidiarla, nutrirli, armarli, era molto costoso, e tutte queste spese erano a carico dei singoli feudi, quindi dei territori sui quali queste torri insistevano garantendone la sicurezza. E quindi le povere popolazioni sarde, angariate da balzelli di ogni tipo, dovevano a un certo punto si trovarono costretti, a causa delle continue incursioni
dei pirati barbareschi, a sobbarcarsi anche questa spesa relativa proprio alla gestione del sistema delle torri fortificate. Tornando al nostro Barbarossa, qui lo vediamo in un celebre dipinto con in mano il tridente che ne fa la personificazione di Nettuno, proprio perché la sua abilità come marinaio e come comandante militare sul mare lo fece proprio assimilare al dio del mare stesso. È tanta cresciuta la sua fama che a un certo punto veramente i suoi successi continui ne fecero agli occhi dei contemporanei una sorta di semidio e come tale, per quanto in contraddizione con i dettami strettamente aniconici della religione islamica, lo vediamo in questo dipinto, ovviamente di matrice europea, brandire il tridente, antica arma del re Nettuno, il re del mare. Ho detto re del male e non ho detto male, ma anche re del mare. Nel 1533, per questi suoi continui successi militari contro le popolazioni cristiane dell'Occidente, il sultano di Costantinopoli lo fece Capodanideria, che sarebbe capitano del mare, cioè ammiraglio, praticamente l'ammiraglio supremo di tutta la flotta ottomana. La figura dei fratelli Barbarossa, quindi di Haruk e di Khaireddin Barbarossa, divenne presto, a causa delle loro imprese e delle scorrerie continue che loro poterono compiere, delle migliaia di schiavi che poterono catturare e delle immense ricchezze di cui poterono impadronirsi con le loro spedizioni, ne fece proprio dei personaggi leggendari, tant'è vero che ancora nel 1817 troviamo che l'abate Lorenzo Ignazio Ziulen ne fece i protagonisti di un immaginario dialogo nel Regno dei Morti fra questo Kunz von Kaufung, che è famoso brigante europeo che riuscì a un certo punto a rapire i principi di Sassonia, e questi famosi pirati che proprio sono la personificazione della pirateria islamica e barbaresca in particolare, Haruk e Khaireddin Barbarossa. Venendo quindi al nostro amico o nemico, per meglio dire, sentiamo come il cronista ufficiale delle sue imprese, perché dovete sapere che il sultano Solimano il Magnifico gli mise a un certo punto alle calcagna uno storico ufficiale che avrebbe dovuto narrarne le gloriose imprese. E questo storico ufficiale ci racconta vari episodi della sua vita, come questo avvenuto nell'agosto del 1512. Quindi il governatore esiliato di Bugia, una città del Nord Africa, aveva invitato i fratelli Barbarossa a cacciare gli spagnoli che avevano occupato la città, e nel corso della battaglia Urug perse il braccio sinistro. Durante la degenza successiva proprio alla convalescenza da questa ferita gravissima, Khaireddin, mentre il fratello Urug rimase a Tunisi a svernare, Khaireddin, dice il cronista, salpò con 4 sue galere. Nel giro di un mese predò 3.800 cristiani tra uomini, donne e giovani, 21 vascelli di mercanti. Giunse a Tunisi con tutta quella preda, divise tra i 7 vascelli le sue golette. Appena arrivato, Ariadeno, che sarebbe Khaireddin in italiano antico, portòsi a visitare suo fratello Ruccio, ed era a vedersi l'allegrezza che ne ebbero tutti gli altri cavalieri, e le persone ricche e povere erano meravigliati al vedere colà sì grande preda. Questo è scritto in italiano antico, perché questa che vi sto leggendo è la traduzione tardo-ottocentesca di una traduzione cinquecentesca in spagnolo di questa cronaca delle imprese di Barbarossa, commissionata da Solimano il Magnifico. Vi abbiamo detto prima che Barbarossa era anche non solo un abilissimo ammiraglio comandante militare, ma anche un politico di prim'ordine. Tant'è vero che seppe approfittare, allora elesse come nemico numero uno il re, l'imperatore Carlo V, e quindi approfittò della guerra che era in corso tra Carlo V e Francesco I di Francia in quegli anni,
per utilizzare addirittura i porti francesi come base navale dalle quali partire per assalire le coste spagnole. Fu infatti, vedete, questa è una miniatura turca che rappresenta un fatto che riempì di sdegno l'intero Occidente, cioè nel 1543 la flotta pirata di Barbarossa viene accolta e soccorsa nel porto francese di Tolone, dopo uno scontro rovinoso che avevano avuto con l'ammiraglio Andrea Doria, che nel frattempo era passato proprio sotto, diciamo, agli ordini dell'imperatore Carlo V. Questo in virtù di un trattato di alleanza in funzione antispagnola che era stato sottoscritto nel 1536 tra Francesco I di Francia e il sultano Solimano il Magnifico. Quindi vedete, perché proprio per creare il maggior danno possibile all'Occidente cristiano, Barbarossa proprio non si ferma davanti a nulla, addirittura si allea militarmente con uno dei vari principi europei che in quel momento si dilaniavano, si combattevano tra di loro per il predominio nel vecchio continente, e quindi tra i due litiganti il terzo gode e lui continuava indisturbato a compiere le sue imprese piratesche. Tanta crebbe la fama di Barbarossa che a un certo punto divenne addirittura, è diventato, come vi ho detto, la personificazione stessa della pirateria islamica e turca, ma un personaggio leggendario anche per gli stessi turchi, e il suo mausoleo funerario che ancora si conserva sulle rive del Bosforo nella città di Istanbul, quindi perfettamente visibile dal mare, è ancora a meta di continui pellegrinaggi di devoti alla sua memoria, e soprattutto questo santuario funerario c'è una prescrizione che obbliga tutti i comandanti navali che passano davanti a questa tomba a onorarla facendo suonare la sirena. Questa è una notizia che a me ha lasciato esterrefatto, perché praticamente un farabutto di prim'ordine agli occhi di noi europei, per il nazionalismo turco invece, che proprio è stato capace di compiere azioni le più aberranti che una mente umana possa concepire, per i turchi invece è un eroe nazionale di tale importanza che addirittura tutt'oggi viene obbligato chiunque passa davanti alla sua tomba in qualche maniera a togliersi il cappello, quindi compiere questo atto d'omaggio facendo suonare le sirene del proprio battello. Ed eccolo qui, questo cronista che Solimano il Magnifico mise direttamente alle calcagna di Khaireddin e che ci ha lasciato proprio la testimonianza diretta delle sue imprese. Si chiamava Sehid Murad e scrisse questo Ghasavat Khaireddin Pasha. Le Ghasavat sarebbe in lingua turca la guerra santa, quindi la jihad in lingua, quella che in lingua araba è la jihad, la guerra santa, per garantire l'espansione dell'Islam. Dice di se stesso nella prefazione dell'opera Sehid Murad, ci presenta proprio le sue fonti e dice così: questo sventurato, cioè se stesso, si è proposto di mettere assieme le notizie in ordine, alcune dalle parole dello stesso Khaireddin Pasha, altre ricavandole dai compagni che si sono trovati con lui nei combattimenti della Guerra Santa, alcune altre approfittando del fatto che questo umile, cioè se stesso, ha partecipato di persona alle spedizioni e alle imprese di guerra santa compiute da Khaireddin per terra e per mare, e che egli stesso ha veduto e saputo, così che non rimanesse ombra di dubbio sulla loro veridicità. Purtroppo questo Sehid Murad scrisse quest'opera in versi e quindi avendo scritto proprio in versi poetici, ha avuto difficoltà a inserire le notizie che riporta in una griglia cronologica attendibile. Quindi le notizie sono raggruppate sì per periodi, ma non corrisponde all'indicazione di un anno preciso. Quindi è un po' difficile, consultando l'opera di Sehid Murad, dare un anno preciso a tutte le varie imprese che lui ricorda. Comunque, tra queste grandi imprese di guerra santa che lui riporta, c'è questa che vi leggo.
In un contesto di avvenimenti riferibili al 1515 circa, lui dice così: all'entrare della primavera, che è tempo di navigare, nulla avendo i marinai ad attendere, quindi non avendo nient'altro da fare, determinarono di fare ritorno nelle contrade dei cristiani. Il re di Tunisi, ciò vedendo, armò 7 vascelli e con altri di avventurieri andò per mare. Un giorno in sull'albeggiare pervennero in un paese senza essere scoperti e mandando a terra la truppa presero i cristiani alla sprovvista, distrussero, bruciarono il paese, tolsero seco uomini e donne. Quindi siamo nel 1515 e siamo all'entrare della primavera, il che corrisponderebbe alla indicazione cronologica della iscrizione di Gono Stramazza per quanto riguarda la distruzione di Uras, che avvenne il 5 aprile, quindi all'entrare della primavera, dell'anno 1515. Vedete che quindi queste poche righe di asciutta cronaca, Sehid Murad narra quella che invece per gli abitanti di Uras fu la maggiore tragedia che potesse capitare loro sulle spalle, cioè essere assaliti a tradimento da questi pirati, trucidati in parte, catturati come schiavi nell'altra e portati come schiavi via dalla loro terra in Barberia, quindi nelle coste settentrionali dell'Africa, mentre il loro paese fu completamente raso al suolo. Quei pochi che riuscirono a scampare si pensa che siano sciamati nei centri vicini, tra cui appunto il villaggio oggi scomparso di Serzela, dove vollero lasciare testimonianza scritta della loro sventura, dipingendo quella famosa epigrafe che abbiamo già letto prima, che fu murata nel punto eminente della chiesa, quindi la parete posteriore del presbiterio dell'altare maggiore. Eccola qui l'iscrizione che ci ricorda proprio come capo di questa gloriosa spedizione fu capitano dei Morus Barbarossa. Quindi proprio Barbarossa viene esplicitamente indicato come comandante di questa spedizione. Ma adesso dobbiamo porci immediatamente una domanda. Allora, abbiamo visto che questa iscrizione certamente risale all'anno in cui essa stessa dichiara di essere stata scritta, 1515. Ma nel 1515, il 5 di aprile, come fece chi scrisse queste epigrafe immediatamente a ridosso del fatto? Come fece a sapere che il capitano dei Smorus era stato Barbarossa? Noi dobbiamo chiedercelo questo. Cioè, cosa ha fatto Barbarossa? Si è presentato al sindaco della villa di Uras e gli ha detto: sono Barbarossa, arrendetevi o vi distruggerò. Ovviamente non ha fatto così, capitato loro addosso all'improvviso. Da che cosa questi uresi scampati alla distruzione e alla schiavitù hanno potuto scrivere in questo loro tragico ricordo, questa iscrizione commemorativa della loro somma disgrazia, che il capo, la causa principale dei loro guai era stato Barbarossa? Allora, le possibilità di spiegazione sono due. O una può essere che l'iscrizione non sia stata scritta proprio immediatamente a ridosso dei fatti, ma magari qualche mese più tardi. Qualche mese che poté essere eventualmente sufficiente a far sì che dall'Algeria, dalla Tunisia, dove questi schiavi di Uras erano stati portati, arrivassero in patria delle lettere con la richiesta di riscatto che i pirati sempre chiedevano dopo aver catturato gli europei come schiavi. Queste lettere di richiesta di riscatto si chiamavano in Sicilia riveli, perché rivelavano l'esistenza in vita della persona rapita e rivelavano la sua sorte attuale, cioè in quale città si trovava, di quale padrone era diventato lo schiavo e quant'era la somma richiesta per il riscatto. Nell'archivio di Stato di Palermo, nel Fondo Redenzione dei Cattivi, cattivo è in italiano antico, viene da cautivus, latino, che significa prigioniero, ci sono moltissime di queste lettere di rivelazione, di questi riveli, che arrivavano alle varie confraternite religiose e ordini religiosi
che in Sicilia, come anche in Sardegna e in tutta l'Europa, avevano l'incarico di raccogliere le offerte con le quali poter pagare questi riscatti, perché quasi mai le famiglie di provenienza di questi schiavi erano in grado di poter loro personalmente provvedere ai riscatti. E allora vediamo, leggiamone una. Carissima consorte Giulia, questa sarà per darvi avviso di come, per grazia dei Dio e della Madonna, sono sano e vivo e non mi manca se non la mia libertà. E il simile spero che sia di voi e dei miei figlioli e di tutti quanti e i nostri parenti e amici. Mi mancano grandemente, che essendo già negli 5 anni che io sono schiavo e non mi avete mai mandato una sola lettera, solamente per sapere se siete vivi o morti, o come stanno le mie figlioli, se sono ancora loro vivi o morti, e con la mia lettera loco da voi patrone vi prego e se potete fare qualche cosa con lui per conto del mio riscatto, cioè col monte della pietà, che è tanto tempo che sono schiavo che solamente a un cardino al giorno avresti fatto non 50 scudi ma ne avresti fatto 200, perché oggi il mio padrone mi lascerebbe per 50 scudi. E ringrazio i miei figlioli che hanno travagliato tanto per me e non dico altro a voi, Giulia, mi raccomando, per 1000 volte, e ai miei figlioli, Dio vi guardi di mali. Vostro consorte schiavo in Biserta, 15 agosto 1596, Girolamo Dalia. L'ho voluta leggere questa lettera che mi ha colpito, perché qui vedete veramente viene rispecchiata la sorte di questi poveri disgraziati che chiedevano in schiavitù, che potevano passare anche anni e anni a lavorare sotto la sferza dei loro padroni, facendo gli schiavi, prima che potesse arrivare un riscatto. Chi non aveva una famiglia alle spalle che potesse affrontare questa spesa personalmente doveva sperare nella capacità di raccolta fondi delle confraternite e degli ordini religiosi, e passavano anni e anni e anni, e magari questi, Giulia, i figli a questo Girolamo da lì hanno anche scritto, ma è ovvio che le lettere a quell'epoca viaggiavano con la difficoltà che voi potete soltanto immaginare, e quindi questo si sentiva solo, abbandonato, in condizioni di schiavitù. Una di queste lettere potrebbe essere arrivata dalla Barberia ai superstiti uresi scampati all'assalto e rivelare che il capo della spedizione era stato Barbarossa con la richiesta del riscatto. Un'altra possibilità è che invece gli uresi al momento dell'assalto avessero immediatamente riconosciuto le insegne militari di Barbarossa, perché nel 1515, come ci fa testimonianza Seyid Murad, Barbarossa era già conosciuto universalmente in tutto il Mediterraneo, e quindi addirittura lui scrive, Seyid Murad, che soltanto a vedere le sue insegne, le sue bandiere, chi capitava a tiro della sua flotta immediatamente si arrendeva, perché altrimenti sapeva che la sua sorte sarebbe stata terribile. Eccola qui la bandiera, l'insegna personale di Barbarossa. Evidentemente lui la innalzò anche quando assalì la villa di Uras, e da questa bandiera, che doveva essere diventata famosa se non addirittura famigerata, gli uresi immediatamente capirono che la causa della loro disgrazia era stato proprio Khaireddin. Vi ho detto che questi schiavi potevano, se non abbienti di famiglia, sperare soltanto nell'intervento degli ordini religiosi, come ad esempio l'Ordine della Mercede, come ad esempio l'Ordine della Santissima Trinità, oppure la Confraternita del Gonfalone, i vari Monti di Pietà, che raccoglievano, proprio questuando, le offerte con cui poter pagare i riscatti ai pirati barbareschi per i poveri schiavi cristiani. Era un lavoro, questo dei redentori degli schiavi, estremamente rischioso, perché un minimo di incomprensione con i contrattatori pirati portava questi poveri religiosi a essere uccisi tra infiniti tormenti, e lo stesso avveniva agli schiavi se cercavano di sfuggire. Una delle invenzioni terrificanti che viene proprio attribuita a Khaireddin in persona è la variante di supplizio capitale per impalamento, costituita dall'utilizzo di un gancio metallico. Quindi l'impalamento, quindi la trasfissione
del corpo umano ancora vivente, non più con un palo infilato a partire dall'orifizio anale e fatto sbucare praticamente all'altezza di una clavicola, ma un gancio di ferro solitamente affisso alle mura della città o a dei trespoli, ai quali venivano appesi i condannati tramite la cassa toracica, condannandoli così a un'agonia terrificante. Secondo ciò che si crede, questa è stata proprio un'invenzione personale della perfidia di Barbarossa, uno dei tanti motivi per cui il suo nome correva con orrore temutissimo in tutto il Mediterraneo. A proposito di questo supplizio dei ganci sulle mura della città d'Algeri, io vi riporto anche una leggenda legata alla cittadina di Quartu nei pressi di Cagliari, Quartu Sant'Elena, dove esiste la leggenda della esistenza di questa fontana dei Gancius. Sarebbe un pozzo le cui pareti interne sarebbero tutte costellate di simili ganci metallici, e in questo pozzo si buttavano i pirati che durante eventuali loro scorrerie sulla terraferma fossero stati catturati e quindi presi e buttati dai cristiani quartesi in questo pozzo dei Gancius, in questa fontana dei Gancius. Quindi si tratta di una sorta di contrappasso. La sorte terribile che ai cristiani veniva riservata ad Algeri veniva replicata dai cristiani a danno dei pirati barbareschi in terra sarda. La minaccia continua e costante rappresentata dai pirati islamici durò, come vi ho detto, fino ai primi dell'Ottocento, e pensate che l'ultimo assalto in grande stile condotto da questi pirati contro una nazione europea vide purtroppo protagonista la Sardegna e nello specifico la cittadina di Sant'Antioco, che all'alba del 16 ottobre del 1815 fu assalita da una truppa di oltre 1000 pirati barbareschi provenienti da Tunisi, espugnata nella sua fortezza, il forte Subisu, che ancora esiste e domina dall'alto la cittadina. Oltre 150 abitanti di Sant'Antioco, di cui esiste proprio l'elenco nominale di tutti quanti, furono catturati e condotti schiavi a Tunisi. Fu l'ultimo grande atto di pirateria terrestre compiuto da questi pirati, che a quel punto avevano proprio stufato e ristufato le potenze europee, che all'indomani immediato della sconfitta di Napoleone a Waterloo e quindi del ristabilimento di tutte le varie corone, di tutta la situazione politica europea con la Restaurazione, decisero di passare al contrattacco. Era infatti intollerabile ormai alla opinione pubblica occidentale il fatto che dei liberi cittadini potessero essere da un momento all'altro sorpresi da questi pirati o in barca o in terra e condotti schiavi, maltrattati, fustigati, uccisi a sentimento di chi ne veniva in possesso pagando una somma di denaro, e poi soprattutto riscattati con somme altissime che costituivano proprio una spina nel fianco anche economica per le varie nazioni europee. Si decise quindi di mettere la parola fine, e questa parola fine fu posta dall'esercito francese, che è sceso in forze contro l'Algeria nel 1830, conquistò Algeri. La guerra di conquista dell'Algeria, che segnò proprio la fine della pirateria barbaresca, della plurisecolare pirateria barbaresca, comunque non finì nel 1830, perché ancora negli anni successivi varie altre città algerine continuarono a resistere all'occupazione francese, come ad esempio Costantina, che fu espugnata soltanto nel 1837. Per curiosità, uno dei comandanti militari di quella spedizione, che era il barone Alexandre Charles de Perregaux, maresciallo di campo, capo di Stato Maggiore generale dell'Armata di Francia, sotto le mura di Costantina fu colto da una fucilata al volto, fu reimbarcato per essere ricondotto in patria, morì nella rada di Cagliari e fu quindi seppellito con tutti gli onori
nel lazzaretto di Cagliari, all'esterno del lazzaretto di Cagliari. La sua tomba poi è stata smontata e rimontata nel cimitero monumentale di Bonaria, dove tuttora si trova in una zona particolare che si chiama Nuovo Campo Palme, 1837. Comunque tutto questo che abbiamo detto, perché la pirateria barbaresca ha potuto durare nel Mediterraneo tanti secoli? Perché contemporaneamente alla riconquista completa della Spagna, 1492, avvenuta nel gennaio, nel 1492, nel mese di ottobre, avvenne anche la scoperta dell'America. Quindi le nazioni europee sopportarono per così lungo tempo senza coalizzarsi la pirateria barbaresca, questa continuo erodere delle sue risorse economiche mediterranee, perché nel frattempo aveva aperto la grande rotta verso le cosiddette Indie, verso l'America, che portò ricchezze infinitamente maggiori rispetto a quelle garantite fino a quel momento dal commercio mediterraneo alle varie nazioni europee. Quindi la pirateria barbaresca fu considerata a un certo momento una sorta di problema minore trascurabile a fronte dell'impegno con le rotte transoceaniche che portava verso l'Europa la vera ricchezza, l'oro dell'America, i prodotti agricoli dell'America e tutto il resto. Chiudo, finalmente, dirà qualcuno, con questo meme che ho trovato su internet e mi ha fatto morire da ridere. Con la conquista dell'America, poi nel 1600, si sviluppò anche sulle coste dell'America una pirateria inglese contro Spagna, soprattutto, che è stata oggetto di infiniti romanzi, racconti, film, per la quale narrazione, che in qualche maniera ha epicizzato questa pirateria caraibica, ha fatto sì che agli occhi attuali, diciamo così, del pubblico, esista come pirata, diciamo il pirata per eccellenza, è sempre un pirata caraibico, quindi un pirata sui mari dell'America Latina. E quindi abbiamo qui in braccio al padrone, coccolatissimo, il pirata dei Caraibi, e invece sullo sfondo piangente con in testa un cappello, vedete, di tipo cinese orientale, il pirata cinese, il pirata giapponese e il pirata barbaresco. Con questo vi ringrazio dell'attenzione e vi saluto. Attendo vostre eventuali domande. Allora, eccoci qua. Scusatemi Perfetto. la lungaggine. Allora, siamo andati lunghissimi, sono le 23. Immagino che la maggior parte delle persone sia fuggita da tempo. Allora, sì, beh, a questo orario qui siamo già, insomma, è già abbastanza tardi. Immaginavo. Quindi sono defluiti. Però mi consolo pensando che comodamente questa conversazione, se da qualcuno sarà ritenuta interessante, potrà essere recuperata poi assolutamente su internet e vista a comodi frammenti. Allora, guarda, no, c'è ancora tanta gente collegata. Sono contento. Sì, Vi ringrazio della vostra costanza. Ma un argomento incredibile, davvero bellissimo. Anch'io me la riguarderò con più calma, adesso andrò a vedermi i dettagli che hai detto perché è fantastico, una bellissima storia. Guarda, più che domande, c'è tantissima gente che ha chiesto, che vuole i titoli dei libri che prima hai citato, quindi i titoli dei libri che all'inizio hai mostrato, poi gli scriverò io. Posso fare una bibliografia magari domani e la metto come commento al ecco, post. Esatto. Puoi fare così perché hanno chiesto, cioè vogliono leggere i libri. Allora, poi fanno i complimenti, ti salutano. Fammi vedere. Ringrazio tutti veramente. Penso che la conosci, c'è anche Annardo, complimenti per l'argomento e un caro saluto a Mauro. Quindi... collega e amica Anna, certo. Sì. Poi guarda, ti faccio vedere, ecco qua, vedi, potete scrivere qua tutti i titoli di questi volumi. Quindi provvederò domani. Allora, visto l'orario, io direi di chiudere qui perché siamo già 2 ore, quindi ti libero anche a te. Chiedo scusa a tutti.
Però volevo, No, diciamo... no, ma hai chiuso proprio l'argomento, cioè l'hai iniziato e l'hai chiuso, quindi è proprio bellissimo, cioè da rivedere per chi vuole capire, studiare, vedere dei dettagli. È incredibile, hai fatto proprio dall'inizio alla fine, quindi è bellissimo. E la cosa che io l'avevo detto di guardarla, perché una cosa che non tutti sospettavano, come anch'io non sospettavo, è che siamo arrivati con la pirateria fino al 1830 più o meno, Sì, una cosa quindi incredibile. metà Se consideri 800. che appunto questa continua minaccia dei pirati barbareschi ha fatto sì che fino a quegli anni intere zone della Sardegna rimanessero disabitate, l'intero Sulcis e tutta la Nurra, che erano quelle meno abitate e quindi più esposte, più indifese di fronte a queste improvvise scorrerie barbaresche. E quindi anche la stessa sfruttamento minerario del Sulcis Iglesiente, che poi ha garantito praticamente la sussistenza dell'economia sarda per tutto l'Ottocento e fino ai primi del Sì, Novecento, è stata resa possibile solo dopo l'eliminazione di questa spada di Damocle, di questo incubo continuo rappresentato dalle scorrerie dei pirati barbareschi. sì. No, questo è davvero un fatto incredibile. Poi hai messo molti dettagli e anche non vedo l'ora di andare con Nostra Mazza e Sì, Uras in ma quelle vale la zone pena, di guarda, là. solo vedere quella chiesa e Sì, quell'iscrizione vale. Che poi a Gonno Stramazza, voglio aggiungere, c'è anche l'unico museo sardo esplicitamente dedicato, si chiama Museo Turcus e Morus, ai rapporti tra la Sardegna e il mondo islamico, a partire dal Medioevo e vedi? soprattutto durante l'età moderna, quindi durante la Sì. lotta, quindi la guerra piratica contro le reggenze barbaresche del Nord Africa. È molto Sì, interessante. sì, sì, ci farò un salto, faremo un salto di là, poi vedremo se riusciamo a organizzare un evento anche dal Vale la vivo pena, vale proprio la per pena. parlare, sì, no, assolutamente straordinario. Come hai detto tu all'inizio, sì, siamo molto indirizzati sui nuraghi, sul nuragico, civiltà Dai, però le nuragica, torri costiere somigliano preistoria, a un nuraghe, quindi però potresti fare un'eccezione. no, ma adesso, cioè, tu mi hai dato adesso lo stimolo delle torri costiere, che se ne vedono tante in giro quando vai un po' per la Sono proprio, Sardegna. caratterizzano il territorio sardo al Esatto, pari dei nuraghi. Certo, sono però, infinitamente meno dei nuraghi, però. esatto, però ti fermi magari sì alle solite cosettine, due cose che uno sa, ma in Beh, realtà ma dietro sai una c'è cosa, una Gianmario? storia. Ma tu pensa soltanto a questo. Nella volgata comune spesso ci si riferisce a questa torre definendole torri aragonesi, quindi un Sì, anacronismo storico mostruoso, perché esatto, è queste torri vero. sono state costruite tutte a partire dagli anni 80 del 1500, in cui non si può assolutamente più parlare di regno aragonese, ma siamo in piena corona spagnola, quindi il regno aragonese unificato a tutti gli altri regni a formare la corona di Spagna. Quindi proprio usare il termine torre aragonese è un errore storico dei più marchiani. Esatto, infatti è proprio quello, le poche parole che vengono dette è sempre questo qua, Torri Aragonesi e finisce lì. Esatto, non sono per Invece niente non è aragonesi, proprio non hanno così. niente a che fare. Esatto, invece non è proprio Sono così e torri adesso spagnole, se si è vuole. molto più interessante, scavando, vedi, si capiscono tante cose. Allora, concludiamo dicendo, ti dico una cosa, mentre parlavi, mentre spiegavi, c'era un arabo che scriveva. Adesso io non so cosa abbia scritto, spero che non ci ha insultato, che sia, che sia felice della serata. Magari era Vabbè, Basamà, no, Basamà credo che sia morto, poverino. non lo so chi era, però ogni tanto scriveva, ho visto dei messaggi, ma purtroppo l'ha scritti in arabo, quindi non lo so. Un po' difficile per noi l'arabo. Probabilmente mi viene da pensare che è un fan di Barbarossa. È probabile. Sì. Allora, io ti saluto, sei stato Grazie incredibile, un carissimo della bellissimo tua ospitalità, racconto. mi ha fatto piacere poter collaborare con te per la prima volta, spero che possano seguire altre occasioni e soprattutto ringrazio il pubblico della cui pazienza mi scuso davvero di aver abusato. No, guarda, tranquillo. È stato
una magnifica serata, un argomento che non avevo mai toccato e poi non sono mai arrivato a queste date. Invece è bellissimo, davvero un bellissimo argomento. Noi ci rincontreremo sicuramente in autunno, nel prossimo autunno, quando riprenderemo le prossime dirette, perché tu hai tanto da dire anche su Cagliari, anche nello specifico su Cagliari, e noi abbiamo tantissimo pubblico che ci segue da Cagliari. Anzi, vi svelo un fatto per chi ancora è collegato con noi, che il maggior pubblico di Sardegna turistica proviene da Cagliari. Sì. Poi seconda città, ve lo svelo, non lo credereste mai, ma invece è Roma. Quindi abbiamo la prima città che ci segue è Cagliari, e poi c'è Roma, e poi ci sono tutte le altre province sarde d'Italia. Quindi con te poi ci risentiremo per Cagliari, perché hai delle cosette davvero molto interessanti. Adesso non spoileriamo niente, ma chi sa la tua biografia lo sa già. Io ti ringrazio tantissimo. Grazie ancora. Chiudiamo, io saluto tutti quanti, anche le persone che sono ancora collegate, vi mando a Nanna, e noi ci risentiamo alla prossima occasione con un'altra interessantissima serata e un altro interessantissimo argomento. Grazie a tutti. Saluto tutti. Buonanotte. Ciao e buonanotte a tutti.